E signori avete proprio capito bene? Oggi faremo una specie di challenge impossibile ragazzi, siete carichi? La mia challenge preferita! In realtà non sono troppo carico perché so qual è la challenge Ok, allora ragazzi, è molto molto semplice vincere con zero kill Nessuno di noi può avere kill, non è che tipo in due possono fightare, in due invece no, molto altro Quindi semplicemente dobbiamo fare una specie di nascondino in una partita con gli avversari incazzattissimi che vogliono vincere la partita Potevi dire prima che mettevamo delle skin un po' più, diciamo, meno riconoscibili invece che una mucca, un panino, un fenicottero rosa e... Sì, non le riconoscibili, non le riconoscibili, non le riconoscibili, non le riconoscibili Ragazzi, fa nulla, non è questo che ci impedirà di vincere la partita Piuttosto, nel frattempo inizia a troppare un like, codice ferro, nelle gas oggetti, sempre per sempre per il massimo supporto Ovviamente iscrivetevi a tutti i canali per questa mega sfida impossibile E iscrivete anche nei commenti se secondo voi riusciremo oppure no Anche perché, ragazzi, tengo a dirvi una cosa, se dovessimo riuscire a fare zero kill, pareggeremmo un record mondiale Perché effettivamente di meno non se ne possono fare, cioè meno una non si può fare Quindi sarebbe il nostro primo record mondiale Aspetta, ragazzi, si può fare meno una, uno di noi si uccide Sì, e d'altronde tipo una meno una, no, simpaticissimo, fai così tanto direi che ti bannerei Posso dire che questo world record io l'ho già vinto tipo 300.000 volte, ragazzi, non dovrebbe essere molto difficile, sinceramente Zio, non hai capito, non arrivare secondo con zero kill o non fare zero kill Vincere con zero kill, cioè noi dobbiamo riuscire a far sì che gli altri muoiono alla fine o ci lasciano la vittoria Allora, regola numero uno, ferro, non prendere macchine, non prendere moto, ti sentono, ti pushano, è importante Ok, ok, interessante come cosa Raga, piuttosto, allora fermi, nel gadget da prendere col sette o con quel cavolo di tasto che avete voi da pad, panino infame Dovete prendere la flare gun, raga, fondamentale, perché forse è la cosa principale per riuscire a vincere Io ho già usato 3.000 di oro tra un po' per trovare la flare gun, ecco ora l'ho trovata Io ho preso scatti stellari Comunque, raga, bella notizia, a fonti fatto non c'è neanche una persona, quindi mi raccomando Refulliamoci, prendiamo un sacco di cure, ribadisco, le flare gun, raga, l'unica cosa che possiamo utilizzare Anche se, ricordatevi che non possiamo neanche colpire con quella Ah, bro, e i mats, perché nel caso dobbiamo anche difenderci comunque dagli altri, cioè non possiamo sparare Dobbiamo fuggire, scappare, essere dei gladiatori Comunque, signori, si è conclusa la prima safe e dobbiamo iniziare a dirigerci verso la seconda E vi dico che sei più piccolo, ovvero più nemici e più possibilità di essere trovati Questa cosa non mi piace No, fermo, devi troppare, non valgono le armi Dobbiamo arrivare a zero kill, a fine game, quello uccidi tutti Scusa, ma nemmeno, almeno io posso fare una kill, cioè io e basta No, niente, totalmente zero, è un record mondiale a tutti gli effetti Raga, non fermi, c'è una macchina, pensavo fosse bella Ma no, è bella Sono io ragazzi, ma che... Oh, nemici veri là Nemici veri là, l'ho visto, l'ho visto, l'ho visto Ok, ok, ragazzi, magari state attenti Ma non andate là, idioti, ci sono nemici sia dall'altra parte, logicamente Che stanno andando là? Io sto andando da solamente per pingarli, datemi un secondo ragazzi, state tranquilli Sembra un ottimo piano, dato che non sono là, ma erano dall'altra parte, Ferro, complimenti Infatti Oh, macchina, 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 il cespuglio, del cespuglio, il cespuglio, il cespuglio Ferro Raga, macchina e moto tutto, non c'è il cespuglio Ma che cazzo... Che mi metti dietro l'albero Pari, Ferro Noi dobbiamo vedere dove sono, scusa, infatti No Io sciocco basito Io sciocco basito Che veste Gli unici che sanno vincere sta challenge Gli siamo io e te sincero Decisamente Dopo anni di esperienza Eh grazie Perché siete più nabbi del team Vero ferro Oggi qua non esiste il nabbo Oggi esiste il pro player Se parli di me Ragazzi Vale killare i propri amici Vero Perché non è considerata come kill Perché io vorrei ammazzare i pou a sto punto Guarda con quel piccone che ti ritrovi Best mi potresti uccidere da un momento all'altro Basta che non esplode Ti faccio esplodere la faccia Porca miseria Raga comunque non so voi Io mi vado in safe Tanto ragazzi sti qua Sembrano cecati Cioè non ci vedono Sembrano che adesso ci cecchino E non ci ammazza Signori non ci credo Ho trovato un'arma esotica Sorpresa al fucile Pesante Accelerato Rubato E nulla purtroppo E non la puoi prendere idiota Non mi dire idiota Che ti mangerai in questo momento Veramente Beh Zitti Zitti Ragazzi Ragazzi persone lì Ragazzi Zitti Zitti Fermi Non balzate Non rimalzate Non sparare Ma io voglio vedere Ragazzi Sono pure là Sono pure là Sono porco mondo Ragazzi sta arrivando la safe Ci dobbiamo muovere Ragazzi Siamo migliori Siamo migliori Ragazzi voi non avete capito Ragazzi guardate quanta gente Pingu in questo momento Porca di quella vacca Ci stanno un sacco di team là Signori Iniziate a troppare un like Se ancora non avete fatto E con ricevere Non sempre versiamo il negozoggetti Perché ci serve adesso Più che mai Qua raga è pieno di team Guarda anche Bruder Basta che non ci spottino bro No andiamo via da qua rega Andiamo via Corri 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 Oh mio dio Guardate Porco due Porco due Raga sono in otto Oh mio dio Aiaiaia Ragazzi c'è una macchina Dietro No voi non avete capito Viva l'Iklu Best Best Raga Oh mio dio Sta diventando molto particolare La sfida Vi conviene stare molto molto fermi Io sono dentro un cesso ragazzi Qua ce lo entro pure Ma tu sei un cesso tesoro Dimmi la dimmi la dimmi Io rimango fedele a l'Iklu Ragazzi Sei proprio stupido Ma raga il problema in tutto questo È che è ancora facile Adesso vince giocare Siamo in 18 Ancora persone Raga Ma soprattutto dopo Com'è che vinceremo Se non possiamo fare le kill Raga E safe Ne blocchiamo in safe Raga Ok, sì, l'unico modo è bloccare in safe Raga, sarà tosta, ve lo dico Soprattutto se loro sono in più di due Dobbiamo sperare, raga, che sia un team da due Ma al massimo Ferro, sai cosa gli faccio a quelli che non ci riescono a uccidere? Bravo, può Sicuramente così vinciamo la partita Ragazzi, ho trovato il nascondiglio, raga Ok, bravo, bravo Raga, l'importante tanto è trovare nascondiglio Anzi, tra 13 secondi c'era pure la prossima safe L'italiano scorrettissimo, però Sti cavoli Dentro di ferito la safe dall'igloo La safe dall'igloo La safe qua, la safe qua No, l'igloo no, per favore Dall'altra parte Sì La safe dall'igloo E dall'igloo Non ci credo Raga, io vi giuro da questi igloo non uscirò mai più Se dovessero costringermi Pure se la safe fosse al di fuori di questo punto qua Io rimarrò dentro l'igloo a vita Viva l'igloo Hashtag viva igloo Broder, ma tu non hai capito nulla Io sto seduto davanti a un bel barbecue Mentre guardo il panorama Voi non avete capito Io vedo persone davanti a noi all'isola Che jumpano, che volano, che si fightano Aiuto Ragazzi, all'isola ci sono tanti di quelle persone Che non avete idea No, raga, l'igloo è fuori safe Godot Siamo tutti fuori safe Cioè, un piccolo punto di domanda Siamo tutti fuori safe Come facciamo? Però aspetta Devo abbandonare l'igloo Io non ce l'abbiamo accanto Raga, non avete capito Raga, non mi si può vedere Sono all'interno di un albero No, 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 raga, io ho vinto Io ho vinto tutto, raga, incredibile Sai che io e Pua l'abbiamo perso Invece siamo in mezzo a un... Non lo so Che cacchio di nascondiglio è questo Pua? Complimenti Senti, è l'ascondiglio dei felicotteri È l'ascondiglio di me Porca tre Noni No, ragazzi, no No, ref Ref, ref Ma è molto ricaduta Ok, dovete restarlo Best è il momento Provaci Tranquillo Per favore, best, faccela Adesso muore pure lui, guarda No, fermo, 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 vacca Allora, ti dico una cosa Non ho fatto apposta La tua lingua così dura Mi fa molto ridere Raga, sento No, la gente No, raga, sono sopra di me Sotto Sono volati Raga, li ho attaccati, guardate Io non guardo, io me ne vado Io me ne vado pure io, sinceramente Sta arrivando da voi, sta arrivando Come da noi? No, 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 no No, raga, fermi Ma non sono safe Mucca, fidati che ci vedono Se stiamo in due qua No, no, no Mi devo muovere in safe, raga Ma c'è il tizio che No, no, no Easy, easy, easy Ferro, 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 ferro Easy, easy Tranquillo, tranquillo Easy, un corno Guarda, guarda L'importante che non ce li porti qua, ferro L'importante è quello Ragazzi, ragazzi Ne mancano Sono dieci Dieci al record Raga Sei Fermi Fatemi fare una cosa Flare gun E pingo se stesso Quella fosse tua e non loro No, aiuto Su, tizio e me No, no, no Devo scappare Ragazzi, io mi metto dentro i fiori I bellissimi fiori Anche io, raga Muoviamoci a bordo di safe È la tattica giusta Tirate Raga, mentre voi mi muovete Vi pingo un tizio che sta precisamente qua sotto Non so se avete visto Porca, porca Ciu, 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 ciu Ragazzi, ci sono i diti di voi Ragazzi, non dite nulla Supinatevi Ma non siamo in safe, ragazzi Però in questo modo Inalberatevi, inalberatevi Ma, raga, ma cosa state facendo? Vi vedo se siete là in tre Siamo fortissimi, ragazzi Via, best, via No, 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 porca Ragazzi, siamo 4v4 Raga, ma ancora 8 persone Non possiamo non fare nemmeno una kill Non vinceremo mai No, raga, sono tre team State tranquilli Zitto, zitto Best, best, best Non puoi stare fermo? Best, sono letteralmente da ferro Ferro scappa No, fermo, best Fermo, best Fermo, best Ragazzi, iniziamo a muoverci verso la safe Mi sto cagando in mano, raga Non ho mai avuto questa tensione in tutta la mia vita Non mi fate vedere, non mi fate vedere Via, via, via Lontano da voi Così almeno che dovreste almeno voi riuscire a resistere Ragazzi, ragazzi, giro completo Ragazzi, giro completo dalla sabana Aiuto Zitto, zitto Oh, ragazzi Sono passato Sono passato Sono passato Sono passato Sono passato, ragazzi Sono pure io, oppure io Sono tutti passati Ci siamo, ci siamo Ferro, perché sei lì, ferro? Raga, è perché mi stanno pushando Sto scappando io Best, no, no, best È stato trovato Best è stato trovato per forza Se non l'ha visto è incredibile Ma come è stato trovato? Se non l'ha visto Porco Ragazzi, guardate dove sono Ragazzi, non l'ha visto Ragazzi, guardate dove sono I safe I safe Raga, io intendo questo Raga, mi sto muovendo da fuori safe E sto arrivando Ma toglie tantissimo, raga Dillo, dillo, dillo Che cosa, che cosa Dillo che è dietro di te No, come era dietro di me Ma non l'ho visto Ma veramente c'era uno dietro di me Ma come è dietro di te? Aiuto Ragazzi, sono praticamente morto Anzi, sì, sono morto Raga, io no Fermi Raga, li ho qua davanti Aia Ma dai, ma guarda questi Ma vaffa Ma vaffa Ragazzi, ragazzi, non l'ho visto Rimani solo tu Calma e fermo, Pogba, per favore Convincili a suicidarsi Convincili a suicidarsi Ci aspetta, bro, ciao Ti suicidi Se la puoi fare, Pogba Ragazzi, il fenicotterone è qui Che ci prova Pogba, Pogba È quello più impaurito di tutti Però anche se voi siete morti Si stanno ancora faiutando Allora, fermo No, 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 no No, muoviti Ok Che se questo non t'ha visto, bro Deremo, è un col... Non t'ha visto No, ragazzi No, ragazzi Supereroi di culo Quanto godo Che non t'ha visto Ragazzi, ma se sei uno contro tre Cos'è? Cos'è questo rumore? Sto ricaricando quell'arma molto potente Devi stare fuori safe Stai fermo Stai fermo Supinati Pogba, guarda Datti quel gelato appena esci dalla safe Datti quel gelato e poi sparati quel coso Sì, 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 lo so Ok Ma ragazzi, ma adesso la vera domanda è Perché vabbè Girato e spara Girato e spara Sparati quel coso Sparati quel coso Sparati Ma no, quel coso Aiuto, il medire bianco Corati, curati, boa, curati Il medire bianco Cor mondiale Ma ci abbiamo provato Ci vediamo in un prossimo video Ciao ragazzi